Non c'è ancora l'ok definitivo dell'Europa, ma intanto l'Italia cerca di portarsi avanti sul fronte della gestione della convivenza con il lupo. Nel disegno di legge sulla montagna, che nei giorni scorsi ha superato l'esame del Senato, è stato approvato l'emendamento presentato dal deputato altoatesino Meinhard Durnwalder, che prevede per regioni e province autonome la possibilità di definire la quota massima di abbattimenti del grande predatore, tale da non pregiudicare la conservazione della specie. Una norma che prepara il terreno per l'applicazione pratica di regole di gestione del lupo dopo che l'Unione Europea avrà terminato l'iter per il declassamento del suo grado di protezione, partito con l'ok del Comitato dei rappresentanti degli Stati membri alla proposta della Commissione di modificare la Convenzione di Berna. Soddisfatta la vicepresidente della provincia Silvia Calligaro, che ha anche la delega a caccia e pesca. Come abbiamo sempre detto, il lupo va gestito. E adesso potremo lavorare per una corretta impostazione che consenta la convivenza fra il lupo e le attività zootecniche e umane. Potremo superare una visione lupocentrica che è stata la causa del caos. È stata una vera sciagura per la montagna bellunese. In realtà ci vorranno ancora molti mesi, probabilmente più di un anno, perché il percorso legislativo sia completato. In ogni caso, per il sindaco di Alpago, Alberto Petrle, che nei giorni scorsi ha lanciato l'ennesimo appello per una gestione efficace del problema, si può parlare di un importante passo avanti. È sicuramente un passo in avanti e un segnale di fiducia anche per i territori come il nostro, dove sicuramente il problema è molto sentito, dove negli ultimi anni abbiamo perso anche diversi allevatori. E quindi la mia preoccupazione è solo una: bene che si sia fatto questo, però speriamo che i tempi dell'iter amministrativo e delle leggi non siano così lunghi da vanificare tutto quanto, perché come già più volte detto la situazione è critica e quindi bisogna intervenire in maniera tempestiva.